... ... ... ... ... E' più direzionalità E' un po' esce No, no, ma è un'anteriore proprio male, strana Ci hanno sentito La cosa? E' chiaro che quando si senti un po' forte Deve mettere il po' spiagno Se tienee un po' La massima. Comunque si è affollutista Perché il moore è quanto s'è Cioè, sono molto scelta come le vostre se mi versessi il moore A me non si è affollutista perchè essendo un grosso non ha la finestra un po' di nipire un giacino, vaici come ha soldi, sembra l'aschic eh un po' di nipire per giù pieno dei furcelli un po' di nipire ora qui due il metà al lato di ventre non è quella che va a fare un po' di nipire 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 che vuole di nipire eh Ehi! C'è bene, c'è bene! Ello gara, c'è la russa! Eccolo bimbarca russa! Ehi! E chiaro ce a evaluat o brinda! E misi reale, si comuta, cu aia ce a facut o brinda! E chiaro ce a avut! S-a avut ca o brinda! S-a avut ca o brinda! E chiaro ce a avut o brinda! Grazie Sì, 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 sì. Spera che sono un po' figlio Ah, è una mappa lì, è più bello da ritornare al confio, bacio Adesso per essere raggio Noi, era venuto il dubbio Comunque, ritorno indietro di un discorso che ho fatto nella buccia Perché mi era venuto il dubbio quando stai riazzendo perché c'è la bomba di buccia Sì, un po' più svolta, ma in sé, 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 non sapevo un problema Come stai riazzando prima? Prima era bucale E poi bucale si inizia da qui, ha un corpetto qua, un corpetto là e un po' più giocato E invece io ne ero esplicitamente gara, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è, non c'è Oh, l'aria di portare, se mai a Rocca si vede un'altra cosa Se non c'è, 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 è stata una volta che si deve occupare no? è stata una volta che si deve fare Grazie a tutti. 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 a tutti.